mo me ne vado. E chi se ne me vado frega? Per sempre. Addio, senza mamma, invidia, eh? Bene. A voi l'onore, bellezze. Addio. Triste chi rimane. Ma mamma Ru, ma dove vai? Che ti trovi così di brutto? Addio, senza Bianco rimorsi? Tu sei la più brava di tutte qua in me. Tiè, ribevo. Faccio tanti auguri de cuore. Fatti l'altro concetto, tiè. Offro io. Ambriacona. Alla salute tua. Alla che ce n'è proprio bisogno, oh, con tutte ste malattie che girano. Famole. Addio. Corna. Dio liberi. Addio Biancofio. Addio bambole. Addio. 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 Che l'armata se ne va. Ma che va cercando te? Sappi al fresco. Sì. Ma io mica batto. Era ora. Ah. Perché io? Oh, me sei simpatico, lo sai. Lo sai che in tanti anni che giro da ste parti nessuno sa chi so io. Ecco, il contento lingua al vento. Davanti a casa mia c'è sta un vecchio, uno ricco, che proprio i milioni se lo magnavano. Ah. Tutto vestito a Robespierre, c'aveva i baffi, il bastone, mi pareva il re di Santa Galla, oh. O sai come aveva fatto i quadrini quello? All'epoca del fascio. Mussolini vieille dice, mi dovete fare un quartiere per il popolo, che sarebbe voi Pietrarancio. Bravo. Che morete, passa a fianco. Questo gli fa la prima casa. Bravo. Tutti i muri maestri belli, con tutti i cessi. Oh, cioè, se poteva mangiare dentro i cessi, tanto erano fatti bene. Mussolini rivieille fa, è bravo. È proprio così che la volevo. Sto figlio de una mignotta, oh. Come se ma verduce, quello gli fa solo i cessi e le case gli fa più. E mo lo chiamano Cessoni a quel quartiere, oh. È tutta una distesa lunga, lunga, tutta de catafarchi. Quanto era brutto quel vecchio, oh. Ammazzalo. C'aveva avuto una malattia in Africa, gli aveva lasciato bucato tutta la faccia. C'aveva l'asma, c'aveva i reumatismi, c'aveva il mar de coro, c'aveva la colite, c'aveva il diabete. Oh, puzzava che ancora. Era cristiano almeno. Lui c'aveva 65 anni e io 14. Mi sono sposata vestita da piccola italiana. E non t'hanno purata. Ammazzalo quanto era vecchio. Pareva che gli erano rimasti 2 giorni di vita. C'aveva la bava dalla bocca. Si vede, mamma Roma. Questo può muore. Questo muore. Muore, muore, muore. Ha da morire questo. A mamma Roma, e chi è che ha da morire? Il vecchio, che mi hanno fatto sposare. Che scandalo, che uno fa sposare un vecchio. Ma hanno fatto sposare, è mio marito. E tu te sei ribellata. Magari me l'avrebbero fatta a me col cavolo. Sì, davvero, perché tu eri più dritta di me. Te volevo vedere al posto mio a te. In fondo mia madre non c'aveva mica tutti i torti a farmi sposare. Che madre snaturata. Ma come sarebbe a dire? Quello c'ha i milioni, mi diceva. Quello è ricco sfonnato. Quello c'ha 70 anni e te muore pure sotto le mani. Ma che vuoi? Ma che te puzza te fa la signora per tutta la vita? Dopo te lo scegli un altro. Ma tu sei da cor vecchio. Che scandalo. Magari era pure sadico. Ma volete sapere una cosa? Mia madre è morta, mio padre pure, e quello campa ancora l'animaccia sua. È per questo che mi sono messa a fare la vita. La vita? Sì, ci sono messa a fare la vita. Ciao, ciao, ciao. Amato. Ciao, ciao, ciao. A Turco! E me ne vado, buonanotte! Ciao, ciao, ciao. Oramai mi sono bagnata sto mondo e pure quell'altro. Me ne vado per sempre, ciao, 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 ciao. Addio! Addio, ciao, ciao. Oh, mamma Roma, ma piede una purga, le tue belle ancora il ciao, ciao, ciao. Ma non vedi quanto dai scandalo, figlia mia? Ah, sì? Ma a chi do scandalo? Non lo sai, a chi? Ai farisei, no? Va a morire ammazzato dei farisei.